Così! Alzheimer! Ma se no io d'Alzheimer e te il Parkinson! Il Parkinson è arrivato eh! Spuggire! Facciamo un bel trinco dai! Bozzi e Munch! Allora... Tu terminale! Io Alzheimer e lui Parkinson! Ma Bozzi e Munch! Dai Spuggire! Dai Spuggire! Dai Spuggire! La Sla sti domarò! Sei nella Sla ti giuro tutti i soldi che ho li spendo in un killer Ma non ti deve ammazzare! Ti deve solo torturare giorno dopo giorno! La tua morte deve avvenire in tre mesi! Bozzi e Munch! E Munch! Sandro sembri un fenicottero! Il Pesciano per legare un razza... ... ma sono per scrivere... Ecco! Cioè quello che... ... ha avuto il peso di Musco... ... tutto se... ... quello che dice che il Signor... ... che il storismo... ... che è già da sempre... ... che è da sempre... ... che è da sempre... ... lui è la muta... ... proprio il suo... ... che è già da... ... che è da sempre una cosa... ... che è da sempre una cosa... ... che è da sempre... ... dipende di Munch! ... qui... ... qui... ... qui... ... qui... ... qui... ... e questo... ... è un malato terminale! Bozzi e Munch! Bozzi fai... fai Munch! Sei Munch! ... che... ... che... ... che...